specchi, tacchi, sogni cuciti addosso. Non è solo bellezza, è coraggio. Buonasera amici di Ferro Team, questa sera siamo qua con Enrico Pegoraro, colui che regala gioie. Ma anche col caldo. Questa sera devo essere sincera, di solito c'è abituata all'aria condizionata la scorsa volta, oggi è un po' più caldino. Non sempre, a volte aria condizionata, altre volte però insomma. Adesso è calato il sole, si sta già un po' meglio. Dici? Dai. Sì, è più altro qua che fa un po' cappa, però secondo me adesso si rinfrescherà. Allora se si rinfresca siamo già a buon punto. Questa è la cosa importante. Stasera ci regali gioie, ci regali 4 gioie questa sera. 4 gioie. Mister, over, mister. Praticamente ci proviamo. Ho fatto un unplan. Ho fatto l'unplan, insomma noi cerchiamo sempre di fare l'unplan, insomma vogliamo far divertire la Tu gente. dai il massimo e raschi a zero tutti o non vuoi far niente? Praticamente è un po' È un po' il motto. il motto. Il motto. Anche perché ricordiamo che Enrico è l'unico che fa concorsi maschili in cui ci sono realmente tanti maschi. Perché Ma stasera erano solo 5. Solo 5? C'è stato il caldo, abbiamo tante miss, più di 20 miss, abbiamo le lady, insomma abbiamo tante lady, insomma 18. Poi mister oggi abbiamo avuto molte defiance. Forse anche tanto il caldo e il traffico delle partenze. O forse perché bisogna un po' abituarli alle passerelle. Probabilmente anche per quello bisognerebbe proporre un corso intensivo per i mister. Ce la facciamo, sì, ce la faremo. Sicuramente un giorno riusciremo a farlo. Io allora direi amici di Ferro Team che congediamo Enrico, gli diamo il microfono per la serata e ci vediamo tra pochissimo. Ciao. Io vi dicevo prima della prova applauso, adesso capirete perché, lo capirete, perché signore e signori, qui a Lorenza per il terzo anno incredibilmente consecutivo, Lisa Pietroborna! Grazie a tutti, buonasera. Ringrazio Enrico Pegoraro per questa presentazione, insomma, che forse non merito, però diceva appunto incredibilmente per il terzo anno della serie, ma come fanno a chiamarla tutti gli anni? Non lo so signori, però io ringrazio tutti quelli che mi hanno voluto qui. Buonasera Lorenza, fate un applauso, siete bellissimi. Grazie perché ogni anno con questo caldo ci sostenete, noi siamo vestiti un po' più pesanti di voi, però non è facile neanche stare tra il pubblico. Io sento che qui alla mia destra c'è qualcuno che forse vuole fare un gesto che ormai è scaramantico. Allora andiamo a favore di camera, perché questo gesto, lo sapete cosa è successo negli anni? È andato nelle locandine, buonasera Giulia, è andato nelle locandine ed è il gesto del buon Enrico Pegoraro che vi fa faccio a favore di fotografo, di Federico, eccolo qui. Io chiedo che siete in ginocchio, mi sembra il minimo. Sì, no, avere Lisa qui che è il terzo anno consecutivo, cioè mi sto giocando l'amicizia, lo so. Credo di sì. Sì, fanno l'amicizia, però insomma ci vuole anche un po' di rischio nella vita. Io per esempio questa sera ho messo questo abito e probabilmente cadrò, ma siccome vi ho già avvisati, casomai vi fate una risata e la portiamo a casa. Ora con i miei fiori che sono offerti dai Vidal che sono un nostro sponsor, mi approfitto della zona dove poi mi fermerò tutta la sera, così che vi chiamo un attimo. Volevo solo portarti. Grazie, questi sono tuoi, nessuno ti e li mettiamo là e poi ti tocca. Guarda, sono certificati. E questa l'abbiamo portata a casa, no? Hanno l'aureola. Ci tenevamo molto. Allora mettiti qui al mio fianco e facciamo insomma una breve introduzione, no, della serata. Allora innanzitutto signori, io vorrei fare come dire, una comunicazione Mettiamo un po' la musica se è possibile, perché la comunicazione è molto importante. Sì. Facciamo anche questo che è una comunicazione doverosa. Questa sera, nonostante ci augurino di passare del bel tempo insieme, l'amministrazione comunale ed il sindaco, per essere vicini al dolore della famiglia di Andrea, che ha subito un incidente proprio qualche giorno fa, ci augurano una buona serata, ma per vicinanza alla famiglia non saranno presenti. Quindi noi ringraziamo l'amministrazione comunale che ha deciso comunque di procedere con i festeggiamenti della Sagra di San Rocco, e facciamo un applauso di vicinanza anche alla famiglia di Andrea.
Ecco, purtroppo succede così, è successo questo incidente, ma noi cerchiamo di voltare pagina non per mancanza di rispetto, ma perché è giusto per tutti voi che siete qui e per chi sta tanto lavorando a questo show, è giusto che noi procediamo. Allora, innanzitutto, caro Enrico, io negli anni vedo delle differenze, per esempio, che ne so, vedo capelli più lunghi e baffi più corti, faccio per dire. Su di me? No, beh sì, su di me. No, beh, allora... Su di me per fortuna li faccio tutti i giorni, quindi non si vedono i baffi. Ma non sarò alto come Michael Jordan, non avrò i soldi di Elon Musk, non sarò bello come Tom Cruise, ma in fin dei conti, insomma, non sono così male. Poteva darmi molto peggio. Poteva darti molto peggio. Mettiamola così, poteva Io darmi ci molto corro peggio. dietro a lei, cioè. Allora chiedo, no? La faccenda dei regolamenti l'hai già spiegata, vogliamo un attimo introdurre quello che li aspetta? Allora succederà che si susseguiranno delle sfilate delle miss, dei mister e delle ladies in abito elegante, in abito da sera. Questa sarà la prima uscita, li vedrete divisi per categorie. Loro hanno compilato delle schede per iscriversi dove hanno segnato un po' delle curiosità, quelle che tutti noi, insomma, sotto l'ombrellone così, no? Ma di che segno sarà quello? Ma che gli piacerà fare la sera? Ma che cosa succederà quando va a casa? Si mette il pigiamone o sta nudo? Quelle robe là, no? Di cultura generale importantissima, le scopriremo proprio mentre loro faranno questo carosello. Quando ci saranno le loro passerelle, mentre camminano, io vi leggerò tutte le loro caratteristiche. Esatto, prendilo adesso perché probabilmente poi se cado, se si rompe, eccetera, questo effetto serra è molto piacevole. Sto facendo anche la sound. Questo succederà per tutte le categorie, poi invece ci sono i giurati che vi presenterò nell'arco della serata, che hanno delle schede con delle votazioni da 1 a 5 e ad ogni passaggio loro voteranno il candidato o la candidata con una votazione da 1 a 5, poi si somma, come sempre si fa una media e lì diciamo pure i vincitori. Ecco, mi sembra tutto molto elementare. Cosa devi scegliere? È andata bene? È andata bene, ma insomma Lisa, ti vogliamo per questo, perché tu sai spiegare veramente molto bene. L'ultima particolarità, il concorso di Miss e Mister Aurelia è collegato a un concorso a te molto caro, ovvero Miss e Mister Europa, ovvero che questa sera selezioneremo anche dei finalisti per il 26, 27 e 28 settembre. Diciamo anche il mese. Lui dice che è un concorso a me molto caro perché io una volta mi sono occupata della conduzione di questo concorso che avviene in Emilia Romagna, in un bellissimo lido, però insomma c'è da stare via 3-4 giorni e io non sempre mi trovo libera, ma siccome la prima è andata bene e abbiamo portato a casa con grande successo, lui dice che questo è il concorso che io amo particolarmente, ma invece amo anche Miss e Mister Aurelia. Lo sapete il motivo del nome di questo concorso? Fate sì con la testa? No, perché una volta, adesso parte il momento quark, se volete vedere la base, perché una volta la via Aurelia era quella che collegava Padova ad Ascolo e si passava proprio per Loreggia. Poi nelle evoluzioni linguistiche e quelle dialettali, Aurelia, Aurilia, Aurigia e Loreggia. E quindi siamo qui, signor giudice. Bene, io direi di iniziare, ho detto tutto, anche di più. Assolutamente sì. Guardiamo un po' di bei ragazzi e belle ragazze che sfilano, iniziamo con un po' di musica e con un po' di voti. Siete pronti, giuria? Michelangelo pronto a scrivere? Ma perché voi Michelangelo? Perché no, deve prendere tutte le notazioni poi per l'articolo. Michelangelo bisogna tenerselo buono e caro perché domani fa l'articolo, tu lo sai che ti voglio bene, vero Michelangelo? Michelangelo del Gazzino, un po' l'abbiamo già spoilerato, buonasera e benvenuto. Dicevo signori, siamo pronti, che ne dite? Iniziamo? Sì, fate sì. Sì, iniziano i mister. Iniziano proprio i mister, quindi io vado a prendermi la mia cartellina con i nomi dei mister, invito a salire sul palco i ragazzi che sono candidati per il concorso di Mister Aurelia 2025. Inizio a chiamarli per nome, poi prenderanno posizione. Il numero 1, Marvin Akpan. Vieni Marvin. Sei pronto Marvin? Ciao. Insomma ci sta per il numero 1, dai, bravo Marvin, facciamo una
Salsiero e il leader Aloreggia è il segno della Vergine, va in personal trainer, trainer e pure il macellaio, che è nel tempo libero. Se volete sapere quali esercizi dove scrivono, noi vi dovete essere solare, atletico e stesso. Io ci ho avuto pure modesto. Bravo Harvey. Allora, andiamo con il numero 2, Mattia Bazzani. Viene Mattia, ciao. Mattia è nato a Trecenta nel 1997. Essendo il piacere della guidanza, vive a Castagnare in provincia di Verona ed è un operaio elettrico ed idraulico. È determinato, positivo e pieno proprio pieno di forza interiore. Il suo preferito è Silvestro Stallone, tanto per farvi capire come funziona in alto. Bravo Mattia con il numero 2. Quando le luci si spengono piano resta la voce, resta. Facciamo entrare il numero 3, Fabio Costa Vano. Vieni Fabio. Un bel applauso per Fabio. Fabio ha 30 anni. È nato a Campo San nel 2005 ed anche lui è del segno della Vergine. È uno studente all'Università degli Studi di Padova e si definisce carismatico, prestante e flessibile. È una buona lavoro. Bravo Fabio, andiamo con il numero 4. C'è Riccardo. Vieni Riccardo. Benvenuto Riccardo, un bel applauso a Riccardo Sirato che è del 2007 ed è del segno zodiacale dello Scorpione. Vive a Padova ed essendo molto giovane è uno studente delle scuole superiori. Si definisce gentile, altruista e maturo. La sua cantante preferita è Lady Gaga e gli piace andare in palestra, leggere e giocare a calcio. Bravo Riccardo con il numero 4. È il momento di Daniele Ranno con il numero 5. Ciao Daniele, un bel applauso per Daniele che è nato a Firenze. Forte del beat, ogni paura è diventata musa. Ogni caduta mi ha insegnato a stare in piedi. Non sono solo l'abito che indosso, sono le notti. Si definisce ogni passo solare, ogni sorriso è libertà che si fa re. ed estroverso. Il suo cantante preferito è Cesare Cremonini e gli piace giocare a calcio. Un applauso per Daniele con il numero 5. C'è ancora un componente con il numero 6 che si chiama Marco Garonna, è nato a Valterme. Un bel applauso per Marco. Ciao Marco, benvenuto. Vive a Pianusa L'abito che indosso, sono le notti in cui ho creduto in me. ed è un Ogni passo è un ingegnere. atto di coraggio, ogni sorriso è libertà che si fa re. Definisce estroverso, simpatico e flessibile. Il suo attore preferito è del Pitt e nel tempo libero ti piace andare in palestra, andare a teatro e pure cantare. Un applauso a Marco. Adesso che li avete visti tutti faranno anche una passerella tutti insieme, quella che Enrico ama chiamare il carosello e che qualcun altro ama chiamare il serpentone, ma quello è. E poi ve lo uscite da là, ok? Andiamo, Marvin Alban, numero 1, a seguire Mattia Bazzana con il numero 2. Fabio Costavano con il numero 3, vai Fabio. E poi Riccardo Segato con il numero 4. Ogni sguardo è un lampo, ogni passo. Daniele Ranno con il numero
5 e Marco Garonna con il numero 6. Un applauso a questi ragazzi che ora avete visto in abbigliamento elegante e che più tardi vedrete con l'abbigliamento moda mare. Nel frattempo ci comunicano che anche quest'anno a grande richiesta verrà eletto il mister lato B. Fabiola Docet. Noi sappiamo che Fabiola ogni anno ci elegge il mister lato B e qui siamo noi per dirci di no. Ciao Fabiola, un applauso anche a Fabiola Lavora. Ora è il momento delle ladies. È un momento, è una novità anche per Lorenza le ladies. Insomma, l'anno scorso avevamo fatto una piccola anteprima con 4 ladies, quest'anno invece Abbiamo provato a darvi in anticipazione l'anno scorso, vi sono molto piaciute e quindi noi ve ne abbiamo portato altre. Siete pronte ladies in abito da sera? Iniziate ad avvicinarvi, fanno l'entrata mentre le leggo o si posizionano? Come preferite? Facciamo una panoramica? io prendo come i mister. Facciamo come visto, perché noi facciamo le prove tutto il pomeriggio e poi andiamo, speciale. Sì, ma ci piace. Quindi una alla volta entrino le ladies. Iniziamo un attimo perché qui ragazzi è tutto il pomeriggio che provo il cognome e io lo voglio dire giusto. Con il numero 1 entri Irina Dobrizzoliu. Un applauso a me che l'ho detto giusto, grazie. Vieni Irina, è giusto vero? Brava che sono. Allora, lei è nata in Romania ed è del segno del Toro. Prego, fai pure la tua passerella. È una consulente di bellezza e anche un'operaia agricola ed è anche la mamma di 2 principesse. Complimenti Irina! Irina ha 34 anni e si definisce solare, divertente e testata. Il suo cantante preferito è Ultimo, la sua attrice preferita è Monica Bellucci e le piace pattinare e qui siamo proprio in un pattinodromo e quindi siamo perfetti come sfilare giustamente. Grazie Irina che ti sei posizionata nella tua postazione. Attendiamo l'ingresso di Chiara Bottacin con il numero 2. Prego Chiara, buonasera, benvenuta. Chiara ha 39 anni, è nata a Campo Sappieno e vive a Campodastico, è una mamma che si definisce creativa, imprevedibile e pure precisa. Le piace fotografare e prende cura delle piante e dei fiori del suo giardino. Complimenti a Chiara Bottacini, numero 2. Andiamo con il numero 3, l'ingresso di Andra Sarto. Ciao Andra, benvenuta. Andra ha 44 anni, è nata a Rovigo ed è del Centro Teatrale del Leone. Vive a Vescovana e fa la parrucchiera. Si definisce solare, onesta, responsabile. Il suo sportivo preferito è il grande Paolo Maldini e il suo hobby è andare in palestra. Andrea Sarto, numero 3. Con il numero 4 attendiamo l'ingresso di Miriam Padoan. Benvenuta Miriam. Miriam ha 46 anni, vive a Cadoneghe e fa la hostess e promoter. Si definisce paziente e solare. Il suo cantante preferito è Zucchero e il suo hobby preferito è camminare. Complimenti Miriam Padoana con il numero 4. Con il numero 5 entra Laura Novello, che ha pure il suo fan
e fa l'educatrice. È del segno zodiacale dei pesci, che definisce leale, paziente e pragmatica. Hai visto che avevo paura delle illuminazioni? Invece è andata proprio, capito come Heidi Klum, grazie al tipo. Le piace Giello, il suo sportivo preferito Roberto Bolle e le piace andare in palestra. Brava, numero 5. Con il numero 6 arriva adesso Mary Rosocimi. Benvenuta Mary. Un grande applauso per Mary che ha 47 anni. È nata a Campo San Piero e vive qui a Loreggia. È del segno zodiacale della Vergine ed è un'istruttrice di fitness. Si definisce socievole, organizzata e simpatica. Il suo sportivo preferito è Federica Pellegrini e il suo hobby è ballare le danze latinoamericane. Mary Rosocimi con il numero 6. Con il numero 7 entra Deborah Tossene. Ciao Deborah! Deborah ha 50 anni. È nata a Bassano del Grappa e vive tuttora a Bassano del Grappa. È una commessa e una ballerina di danze caraibiche e moderne. Si definisce solare, generosa e empatica. Le piace risimarsi e nel mondo dello sport il suo preferito è Nadal. Le piace ballare, camminare e dipingere. Cremoni, Deborah Tossene con il numero 7. Entra adesso Flavia Balina con il numero 8. Ciao Flavia, benvenuta. Flavia ha 53 anni. È nata a Dostiglia e vive ad Argenta. È un'operaia e anche una cameriera. Si definisce solare, rispettosa e allegra. Il suo segno zodiacale è quello del Sagittario. Le piace ballare, camminare e giustamente sfilare. Flavia Balina, numero 8. Un altro nome di quelli che sono studiate nel pomeriggio con il numero 9, Odanes Oriente Pedroso. Un applauso, yeah, ce l'abbiamo fatta. Buonasera Larissa. È nata a Cuba ed è il segno zodiacale del Sagittario e vive a Federavo. È un'operaia e anche un'impiegata in una scuola sportiva. Come si definisce? Sincera, rispettosa e fedele. Mi piace fare la fotomodella e anche le comparse del mondo del cinema. Complimenti a Odalis Oriente Pedroso per il numero 9. Il numero 10 entra adesso Elisabetta Barbato. Buonasera Elisabetta, benvenuta. Elisabetta ha 54 anni. A Noale e vive a Castelfranco. È del segno zodiacale del Leone e è la direttrice di una RSA. Definisce solare, ottimista, responsabile. Le piacciono Attilio Lauro e Raul Bova. Sullo sport preferito, il suo hobby preferito è dipingere e anche ballare. Numero 10, Elisabetta Barbato, grazie, resta pure. Con il numero 11 entra adesso Diana Guerrero, benvenuta Diana.
then tonight will be forever. Diana ha 57 anni, Find my name in your silence. è nata a Campo San Martino e vive a Piazzola sul Brenta. È una libera professionista, si definisce espansiva, solare e riflessiva. Le piacciono Vasco Rossi e George Clooney nel mondo degli attori e poi le piace fotografare, dipingere e ovviamente sfilare. Con il numero 11 Diana Guerrero. E adesso con il numero 12 Mainda Camberi, benvenuta, buonasera. Buonasera Mainda. Lei ha 59 anni, è nata in Albania a Durazzo e vive a Longarone in provincia di Belluno. Ed è il segno zodiacale del Toro e si occupa del controllo della qualità nell'occhialeria degli Ops di Longarone. Si definisce simpatica, dinamica, altruista. È appassionata di Renato Zero. Un attore preferito ci indica Luca Argentero. I suoi hobby sono passeggiare, andare al cinema, leggere e ballare. Mainda Camberi, numero 12. Il numero 13, Antonella Solivo. Buonasera Antonella. Antonella ha 59 anni ed è il segno zodiacale dei Gemelli. È nata a Quinto del Treviso. In professione fa la responsabile di reparto. Unisce equilibrata, comunicativa e avventurosa. Le piace fare trekking in montagna. Con il numero 13 Antonella Solivo. Con il numero 14 Gabriella Buso. Buonasera Gabriella. Gabriella ha 62 anni. Luci accese su È nata a Legnaro e vive a Brooklyn. il suo cuore. Il zodiacale è il segno dei pesci. La casalinga è la mamma. Si definisce sensibile, umile e altruista. Il suo sportivo preferito è Antonio Pedrini. Le piace giocare a pallavolo, fare fitness, le arti marziali e pure correre. Una vera sportiva, Gabriella Buso, numero 14. Arriva con il numero 15 Caterina Acciarito. Chitarre cantano, Buonasera Caterina. palma sbattono nel cuore. Caterina ha 64 anni, è nata a Padova e vive a Padova. È il segno zodiacale del Toro e lavora presso il Ministero dell'Istruzione. Si definisce empatica, ironica e positiva. Piace suonare la batteria, cantare al karaoke, ballare il ballo disco e la musica in genere. Con il numero 15 Caterina Acciarito. Il numero 16 entra adesso Graziella Cortellagna. Buonasera Graziella. Benvenuta. Graziella ha 61 anni, è nata a Isola Vicentina e ora vive a Corriere Vicentino. Graziella è una felice pensionata, si definisce solare, determinata e socievole, ma non tollera le persone false
qualcuno doveva pure dirlo, Graziella. Mi piace sfidare e con il numero 16 avete conosciuto Graziella Cortegagna. Adesso con il numero 17 arriva Madrilena Massignani. Buonasera Madrilena, benvenuta. Madrilena ha 56 anni, è nata a Valdagno e vive anche lei a Corredo di Centino. Il suo segno zodiacale è il segno dello Scorpione ed è assistente alla poltrona in uno studio dentistico. Si definisce elegante, sensuale e determinata. Il sportivo preferito è Carolina Costner e le piace creare abiti da destinate, fare pilates, burlesque e andare alle mostre, andare al teatro e tutto quanto il resto. Madrilena Massignani, poi diciamo il resto con il numero 17. Ogni passo Facciamo un carosello, facciamo un piscione. Io amo il carosello, sai, Perché tu c'hai quel sapore vintage che ti perseguita. il carosello. E noi ce lo teniamo così. Ci siamo guardati anche tutte le teste a vedere sul palco, perché a noi piacciono quelle cose. Ora iniziamo. Come eravamo d'accordo, giusto? Dalla 1 alla 17 siete, pian pianino io metto i vostri nomi. Quindi, in linea dove sono con il numero 1, Chiara Bottaccina con il numero 2, Ambrazzato numero 3, Miriam Padoanna con il numero 4, Laura Novello con il numero 5, questa serata è Leni Rostotti con il numero 6, muovi Deborah Bottoni con il numero 7, non ti fermare, Maria Marina numero 8, come una stella, Odalis Torriente del Rosso numero 9, danziamo fino all'alba. Elisabetta Barbato con il numero 10, Anna Torriero numero 11, Mailinda Campelli con il numero 12, Antonella Solido con il numero 13, Ci chiama Gabriella Buso numero 14, un giro, un salto, Caterina Asciarito con il numero 15, il cuore, Graziella Cortegagna con il numero 16 e Madrilena Massignani con il numero 17. Un grande applauso per le leggi di Miss e Mister Aurelia Quella 25. Grazie signore, noi ci vediamo più tardi. Grazie. in questo mondo di ritmo e colori. E mo' che cosa sei venuto a fare? Devi dirmi qualche cosa? No, ogni tanto vengo a controllare la temperatura qui sul palco. Grazie. Se giù siamo a 35 gradi, qua saremo tipo una quarantina. Guarda come ci siamo ridotti. Io farei un tentativo in Instagram per guardare la temperatura, sapete che c'è quell'applicazione per poi È che purtroppo non è che ci cambia poi molto, ci dicessero pure 54, no? Noi andiamo a casa? No. Noi qui restiamo, vi state divertendo? me le prendo. Facciamo un applauso, guardate che adesso è il momento delle miss. Io non vi vedo tutti, però siete tanti. Adesso è il momento delle miss, signori. Sono pronte le miss, Enrico? Io direi che serve un po' di tempo o posso andare? No, tu puoi andare di fila perché sai che... Oppure rischiando la pelle con questa camminata, magari te la risparmi. Ma io sarò curioso anche di vedere il prossimo abito. Quello sì, quello ragazzi ci abbiamo lavorato sopra e se possibile è ancora un po' più pesante. Quindi ragazzi io vi chiamo ad una, vedo che siete pronte. Ed inizierei con il momento delle miss del concorso di Miss e Mister Aurelia 2025. Con il numero 1 arriva Aurora Barrichello. Facciamo un grande applauso alla prima dei concorrenti. Aurora, la tua passerella, Aurora ha 17 anni. È nata a Campo San Piero e vive a Santa Giustina. Aurora è del segno zodiacale del Toro. Infilo le dita
Una studentessa. Inseguo le Si definisce solare, creativa e dinamica. la mia testa. Mi piace fare ginnastica artistica, ma mi piace sentire Vanessa Ferrari della ginnastica artistica e lei si spetta nello sport, nella musica, nei viaggi e anche nello stare a contatto con le persone, che non è cosa da poco. Un applauso a Roma del Tempo, numero 1. Con il numero 2 arriva per noi Noemi Rinaldi. Ciao Noemi, benvenuta. Mattino luminoso, gira la Noemi è nata a San Donà e ha solo 14 anni, giusto? Sì, vive a Jesolo e fa la studentessa. Noemi si definisce solare, vulcanica e determinata. nervi elettrici Mi piace la danza classica e ama ballare. Per voi con il numero 2, Noemi Rinaldi. febrile ogni Arriva con il numero 3, Francesca De Marchi. Buonasera Francesca, benvenuta. ho perso la testa tra la folla. Francesca ha 18 anni, è nata a Campo San Piero e vive a Sazzago. Niente da nascondere, Sei zodiacale della rete luce frenetica ballando, e si definisce determinata e sorridente. gira la ruota Le piacciono gli Imagine Dragons di sogni. e il suo sportivo preferito è Yannick Sinner. Ha lo sport e ama viaggiare. Abbiamo conosciuto Francesca De Marchi con il numero 3. Arriva adesso con il numero 4, Sofia Aurora Costantini. Buonasera, benvenuta. Lei ha 17 anni, è nata a San Donà, Si perde tra i vive a Jesolo, dove il sogno si è confonde una studentessa, dietro le colpe. si definisce solare e soggettiva. Questa città, la tua Le bellezza piace Maluma e il suo hobby è ballare. Con il numero 4, Sofia Aurora Costantini. Grazie Sofia. Numero 5, Sara Reveschini. Buonasera Sara. raccontano storie d'amore. Ha 20 anni. È nata a Campo San Piero e vive a Sazzago. Quella che vivo con te, Venezia e tu. Grande tipo per Sara che fa la commessa. L'acqua e il cielo blu, Si definisce solare, empatica e determinata. via non svanisce. La sua cantante preferita è Ariana Grande. Raccontano storie d'amore. Le piace prendersi cura di se stessa. Con il numero 5, Sara Reveschini. Tu, un sogno in Arriva per noi sul palco il numero 6, Beatrice Trevisan. la magia non svanisce. Buonasera Beatrice, benvenuta. Beatrice è nata ad Avano Terme e vive ad Este. E tra i palazzi ci fermiamo. Beatrice è del segno zodiacale dello Scorpione Sembra sospeso. ed è una studentessa. Si definisce empatica, sensibile e curiosa. Il suo hobby è stare con gli animali. Benvenuta Beatrice Trevisan con il numero 6. Numero 7, Kristen Fassina. Buonasera Kristen, benvenuta. Testimone di un amore senza fine. Era 22 anni. È nata a Campo San Piero e vive a Villa del Conte. Definisce spumeggiante, solare e sognatrice. Piace cantare, è un'appassionata di cinema e ama gli animali. Numero 7, Kristen Fassina. Con il numero 8 arriva ora Vittoria Bellotto. Ciao Vittoria. of dreams that never did grow old. They say Benvenuta Vittoria ha
studentessa di biotecnologie sanitarie si definisce solare o spessata. Le piace Bad Bunny, le piace ballare latinoamericano e caraibico e poi le piace andare a cavallo. Numero 9, Abrazo. Arriva ora sul palco con il numero 10, Fede Cecchini. È nata a Rodrigo e vive a Sassano. È il segno zodiacale dell'Acquario ed è una studentessa. Definisce determinata, ansiosa e solare. Le piace essere e basta e nel tempo libero le piace fare shopping. Benvenuta a Fede Cecchini con il numero 10. Numero 11, arriva sul palco adesso Michelle Bragagnolo. Buonasera Michelle, benvenuta. Michelle ha 16 anni. È il segno zodiacale dell'Ariete. Di professione fa l'estetista. Definisce curiosa, determinata e simpatica. E le piace la full dance. Michelle Bragagnolo, numero 11. Vale a stare con il numero 12, Vanessa Galli. Buonasera Vanessa. Vanessa ha 18 anni. Luce accesa A Padova e vive a Ragna. catturando ogni Segno zodiacale dei pesci. moda, stile, pura magia. Fa la studentessa. Ogni passo una sinfonia. Siamo qui per brillare. È un'appassionata di Carolina Che ci Grosse fanno volare. e il suo hobby infatti è il viaggio artistico. Benvenuta a Vanessa Galli con il numero 12. Sinfonia. Numero 13 arriva Anna Togliucchi. Anna, benvenuta. Tessuti che fluttuano nella Anna ha 21 anni, colori vivi. all'adolescente e vive a Lazio. Ogni movimento è un Segno zodiacale dell'Ariete incanto. Siamo qui ed è una studentessa universitaria. con i ritmi Definisce sincera, carismatica e sportiva. di moda e Piace ceremonie come cantante preferito e nel tempo libero le piace viaggiare e lavorare all'uncinetto. Anna Antoniutti, numero 13. moda e musica. Il numero 14 arriva adesso, Elisa Andronovici. Infiniti. Siamo qui per brillare. Elisa ha 16 anni, Ci fanno volare in questo mondo. nata in Romania e vive a Trepavere. Amo è la nostra sinfonia. Definisce solare, amichevole e modesta. Stelle, siamo il futuro. Piace Britney Spears Sfilata. e come hobby ama cucire. Elisa Andronovici con il numero 14, grazie Elisa. Il numero 15 arriva Alessia Matteo. Ciao Alessia, benvenuta. Alessia ha 16 anni, Siamo qui è nata a San Zago, dove vive, ritmi che ci fanno volare. è il segno zodiacale dello Scorpione Di moda e fan. ed è una studentessa. Balliamo è la nostra sinfonia. Finisce elegante, solare e determinata. Piace il nuoto e le piace andare in palestra. Con il numero 15 Alessia Mattei, grazie. Numero 16 Vittoria Cecchinato. Benvenuta Vittoria, 16 anni, Moda, ritmo inarrestabile. è nata a Padova e vive a Padoneghe. È il segno
zodiacale del Capricorno. Siamo il futuro in questa Della studentessa. tutto è puro. Finisce determinata, ambiziosa, decisa. Mi piace che Gonzalone e Paola Egonu come sportiva. Le lenzuola Gioca a pallavolo da quando ha 8 anni e in questi ultimi anni anche a livelli alti. Complimenti a Vittoria Cecchinato con il numero 16. detti troppe verità. Numero 17, Veronica Cecchin. Ciao Veronica, benvenuta. Anche se dormi Veronica ha 22 anni, ti sei è nata a Cittadella, nei silenzi che mi vive a San Martino di Lupari. È un'addetta alle vendite che non ti ha e si definisce indipendente, generosa e ambiziosa. con un tuono senza pioggia. Non le piace nessuno tranne l'ultimo, E mi dove le piace viaggiare. Per il numero 17 chiude Veronica Cecchin. Un grande applauso a queste ragazze che si preparano per quello che il nostro Enrico Fedorano ama chiamare Il carosello iniziando dalla numero 1. Aurora Barrichello, numero 1, poi con il numero 2 Noemi Rinaldi, con il numero 3 Francesca De Marchi, e ti sento il numero 4 Sofia Aurora Costantini, nei respiri. numero 5 Chiara Revestini, Brucia ancora il numero 6 Beatrice Reggiani, l'onda che ritorna e mi affonda il numero 7 Kristen Fattina, ancora. Questa storia numero 8 Vittoria Bellotto, sei la cicatrice viva che non voglio numero 9 Emma Prato, non siamo numero 10 Celestina, ma una scintilla che ha un numero 11 Michelle Bragagnolo, e adesso che è finita numero 12 Vanessa Galli, che mi fa sentire viva. numero 13 Anna Togliucci, Nonostante tutto il tempo, nonostante ogni numero silenzio, 14 Elisa Andronovici. brucia ancora. Se ritenete opportuno potete fare un applauso. Numero 15 Alessia Mattei, grazie, no, è importante queste ragazze, è molto importante. Numero 16 Vittoria Cecchinato e chiude il carosello Veronica Cecchin con il numero 17. Già nel vento, un sorriso che dipinge il firmamento. Carla, Siamo stati. L'abbiamo portata a casa, questa parte l'abbiamo portata a casa. E l'abbiamo portata a Senti, casa. ragazzi, è il momento. Cosa ci teniamo anche sull'abito con una delle colorine? Facciamolo, per non saper leggere né scrivere, tiriamo su un lembo dell'abito. Allora, Adesso insomma l'uscita in costume elegante l'abbiamo fatta, tra poco toccherà l'uscita in costume sì, davanti. ma vogliamo anche dare un'indicazione, non so di quante e quali fasce ci saranno? Perché questo è un po' il tuo, no? Le prime 4 classificate di Miss Aurelia con delle menzioni appunto speciali per Miss e Mister Europa, È chiaro? 4 fasce più la fascia speciale per Mister, quindi la fascia speciale può dire la tocca a te, quella del Mister lato B. Poi Se abbiamo ne prende tutte le responsabilità, proprio la vedi, è una spinge, non gliene frega niente. E poi abbiamo le prime 2 classificate per ogni categoria delle lady con le relative menzioni per quel tanto amato concorso di Miss e Mister Europa al Lido. Dico così che più dice che è l'amato concorso. Però noi possiamo dire Ci sono anche delle corone di uccello da attaccare a
ringraziamenti a questo punto da fare. Ah, tu vuoi proprio adesso ringraziare gli sponsor, vero? Facciamolo. E allora guarda, te li faccio pure leggere, va bene? Allora, ringraziamo l'ASD Nuova Lorenza Calcio 1969, grazie Mario per essere qui presente appunto. Ci sono il presidente Andrea Nardin Il vicepresidente Dennis Chiodato e il presidente onorario Renato Milani. Ci siete? Renato, ci sarà sicuramente, ma non Ma non si vogliono far vedere, sì, allora giustamente facciamo un applauso, ma poi soprattutto facciamo un grande applauso anche generico a tutti i volontari di questa splendida sagra, che tra l'altro non dura mica poco, sbaglio? fino a lunedì prossimo. La sagra va un po' durante fino all'autunno, la sagra di San Rocco, quindi ogni sera poi sicuramente troverete il programma delle varie serate, quindi tutti i ragazzi e le persone che si sono adoperate per lo svolgimento, perché a fare tutto questo c'è del lavoro dietro, e facciamo un applauso e fatevi un applauso sia come pubblico che tutti i volontari che sono sempre sparsi per il giro, ovviamente l'amministrazione comunale che abbiamo già ringraziato e la sindaca, il sindaco Manuela Marangonna, che ci ha spiegato appunto che questa sera non saranno qui soltanto però per questo motivo, perché tutti gli anni invece sono stati presenti tra noi, sono stati molto partecipi e sono venuti anche a salutare personalmente. E accogliamo con un vostro oceanico applauso la nostra signora Lisa Pietrobonna. No, è un piano intento, cioè abito bianco, l'hai fatto. L'ho fatto per te, sì, perché c'è la proposta alla fine, no? Ah sì, ma visto che parlo anche di moda, queste proposte, giusto? Io vorrei ringraziare, scusate la marchetta, ma io devo ringraziare uno dei giurati che poi vi presenterò, che è la mia amica Linda Loredani, perché se non c'era lei intanto non entravo dentro a questa cosa. Abbiamo proprio schiacciato le chiappe, ragazzi, come si suol dire, è stato brutto da vedere, però ce l'abbiamo fatta, abbiamo portato a casa anche questa, vedi che a 29 somme la prima cosa che ho trovato. Ora, guarda, non devo più cambiare, io ti faccio come se fosse per me già io che porto, come faccio da pedino, guarda ti porto il malloppo qui, perché adesso veramente la temperatura si alza. Adesso qua sì, perché tra l'altro è il momento di valutare anche Ma se hai bisogno ci sono io per asciugarti, cioè, le lacrime, ma più che lacrime di sudore. attenzione che adesso è il momento che sono i mister, quindi chi si è proposto per lato mister, lato B eccetera, sappiate che qua perché no, vi voglio raccontare una cosa. Ti faccio andare a casa mezzanotte, non ti preoccupare. Allora, ho il cammelino attaccato a quello dei mister e voi dite fortuna tua, insomma, però sì, e loro sono venuti a chiedermi un consiglio su quale costume utilizzare. Tutti avevano uno un po' più largo tipo boxer e uno un po' più strettino, ma uno non aveva quello largo. Allora io ho fatto un po' la paraventa e ho detto vabbè, ma poveretto, se lui non ce l'ha, mettetelo tutti stretto che ci sacrifichiamo noi a guardare. E questo è stato, glieli ho fatti mettere tutti stretti, quindi colpa mia e merito mio, che entrino in mister. Passi decisi, luci che brillano, la notte vibra, i sogni si avverano sulla passerella, sei tu la star, muoviti, senti, lo fai boom boom bam, shine and dance, sei un fuoco che esplode, mister, il mondo vi applaude, balla forte, segui il ritmo che senti, questa è la notte, siete splendenti. Specchi dorati, riflessi di stile, tu sei magia, bellezza sottile, ogni passo un'onda che scuote, sfila sicuro, la musica batte, shine and dance, sei un fuoco che esplode, mister, il mondo vi applaude, balla forte, segui il ritmo che senti,
che brilli, sei il protagonista, sei tu che incanti, muovi i passi, segui la luce, questa è la notte che tutto seduce. Shine and dance, sei un fuoco che esplode, Miss and Mister, il mondo ti applaude, balla forte, segui il ritmo che senti, questa è la notte, siete splendenti. Grandi ragazzi, fatevi un applauso. Adesso io rileggo i vostri nomi e facciamo una passerella davanti al nostro pubblico che vi fa un applauso. Numero 1, Marvin Akban. Con il numero 2, Mattia Manzanna. Con il numero 3, Fabio Costa Bano. Dimentica il tempo, Il numero 4, Riccardo Segato. sei il protagonista, sei tu che incanti, muovi i passi. Il numero 5, Daniele Ranno. Questa è la notte che tutto seduce. E con il numero 6, Marco Garonna. Miss and Mister, il mondo vi Grazie ragazzi, noi ci vedremo più tardi per la premiazione. splendenti. E adesso è il momento delle ladies con l'abbigliamento moda mare. Allora, iniziamo con le ladies in moda mare con il numero 1. Camminiamo tra città che non dormono, tra semafori rossi e sogni in corsa. Ma con te accanto è tutto chiaro, non mi serve più nessuna scusa. Siamo tempesta e riparo, la pioggia e il cielo sereno. Il mondo gira ma io lo affronto, se stringi la mia mano. Con te sto bene, anche quando cade il mondo. Ballo nel caos ma dentro sono al sicuro. Tra mille voci, la tua è la mia canzone. Sei la luce nel rumore, la mia direzione. Abbiamo corso tra i forse e gli imprevisti, saltato i giorni grigi come fossimo artisti. Ogni ferita adesso è un segno che mi ricorda quanto è vero la mia direzione. Siamo fuoco e carezza, benzina e poesia. Ci basta uno sguardo per far pace con la vita. Con te sto bene, anche quando cade il mondo. Ballo nel caos, ma dentro sono al sicuro. Tra mille voci, la tua è la mia canzone. Sei la luce nel rumore, la mia direzione. E se il tempo ci metterà alla prova, noi risponderemo con una strofa. Ci salveremo senza scappare, un passo alla volta e poi via a ballare. Con te sto bene, anche quando tutto cambia. Sei rifugio dentro una tempesta strana. E se il mondo si ferma un secondo, io ti dico va bene, tanto io con te sto bene.
Vorrei parlarti senza parole, solo col ritmo che nasce dal cuore. Vorrei sfiorarti come fa il vento, che accarezza piano ogni tuo movimento. Sciogli i pensieri, lascia che vadano. Segui la musica, non ti fermare. Ogni tuo passo è una poesia che il mio sguardo vuole imparare. Danza con me sotto le stelle, fino a che il tempo si perde in te. Danza con me, luce ribelle che accende il cielo e brucia per me. Hai negli occhi il mare che canta e nelle mani la notte che incanta. Ogni tuo gesto è melodia che vibra dentro la mia armonia. Sciogli i pensieri, lascia che vadano. Segui la musica, non ti fermare. Ogni tuo passo è una poesia che il mio sguardo vuole imparare. Danza con me sotto le stelle, fino a che il tempo si perde in te. Danza con me, luce ribelle che accende il cielo e brucia per me. E se domani non ci sarà, questa notte sarà eternità. Nel tuo respiro trovo il mio nome, nel tuo silenzio la mia canzone. Danza con me sotto le stelle, fino a che il tempo si perde in te. Danza con me, luce ribelle che accende il cielo e brucia per me. Ti cerco dentro il vento, tra mille voci. Scrivo il tuo nome sulla pioggia ma non lo tocchi. I passi si perdono sulla strada. Se mi guardi io non cado. Giura che mi ascolti anche nel silenzio, che sei luce dentro questo tempo spento. Dimmi che ci sei, che non è solo un sogno, che ogni notte sai, ti ho sentito dentro. Baci rubati in un riflesso, stringimi forte, non c'è più tempo. Camminiamo senza fiato dentro un battito, cerco nei tuoi occhi l'eco di un brivido. Se scappi io resto, se torni io vivo. Non lasciarmi un cuore vuoto è un destino. Giura che mi ascolti anche nel silenzio, che sei luce dentro questo tempo spento. Dimmi che ci sei, che non è solo un sogno, che ogni notte sai, ti ho sentito dentro. Baci rubati in un riflesso, stringimi forte, non c'è più tempo.
persi dentro una dia di realtà. Se mi chiami io sarò lì, tu prometti io resto qui. Dimmi che ci sei, che non è solo un sogno, che ogni notte sai, ti ho sentito dentro. Oh, baci rubati in un riflesso, stringimi forte, non c'è più tempo. Non c'è più tempo. Sei la luce del mattino, il profumo del caffè, una melodia che suona nel mio cuore ogni giorno. Con un sorriso dolce cambi il mondo attorno a te. Sei il sogno che non sapevo di voler vivere così. Sei la poesia che non ha bisogno di parole. Sei il cielo dopo la pioggia, sei il mio sole. Dolce e bellissima, unica nel mondo, il mio cuore è tu. Ogni tuo gesto è un incanto che non smette mai. Il tuo amore è come il vento che mi spinge a volare. La tua voce è come il mare, calma e libertà. Sei l'eterno che ho cercato nella mia metà. Sei la poesia che non ha bisogno di parole. Sei il cielo dopo la pioggia, sei il mio sole. Sei la poesia che non ha bisogno di parole. Sei il cielo dopo la pioggia, sei il mio sole. Dolce e bellissima, unica nel mondo. Nel tuo amore trovo il mio tutto più profondo. La sfilata delle ladies che adesso ci allieteranno anche con la passerella, iniziando dalla numero 1, Irina Dovrizzoio, con il numero 2, Chiara Bottacin, In un giardino brilli tu, numero 3, Andra Sarto, il tuo sorriso illumina, numero 4, Miriam Padoan, scioglie. numero 5, Laura Novello. Con il tuo fascino raro ci porti a vedere. Accompagniamoli con un applauso, numero 6, Mary Brosocci di Grande Pubblico, grazie. Come un'onda gentile che il cuore arresta. Numero 7, Deborah Toppene. Ogni momento con te è un sogno realizzato. Numero 8, Flavia Marina. Numero 9, Odalis, Oriente Pedroso. Mi suona nel vento. Ogni Numero 10, Elisabetta Barbato. tanto con la grazia di una Numero 11, Diana Guerriero. nel cielo d'argento. Sei la
Numero 12, Mailinda Sciamberi. Numero 13, Antonella Soligo. Numero 14, Gabriella Uso. Numero 15, Caterina Acciarito. Numero 16, Graziella Cortegagna. E numero 17, del carosello, Maddalena Massignani. Un grande applauso per le ladies partecipanti al concorso Miss e Mister Aurelia nell'edizione 2025. Grazie ladies, ci vediamo dopo per la premiazione. Grazie davvero. Io non mi giro neanche perché secondo me sta arrivando. No, un po' sentivi la mia mancanza, Rita, dai, insomma, no. Ci sta, andava detto. Sì, per fare un famoso discorso, non so altro. Qualcuno doveva pur dirla sta cosa, no? Se no mica vengo qua, me la faccio e me la godo. Cosa dici, mi riporto appresso i nomi della giuria? No. Ah, poi proprio. No, non lo so, No, ma la giuria è dopo. Io me li porto, adesso facciamo subito le miss. Facciamo subito le miss così diamo modo. Non mi è chiaro che cosa sei venuto a fare, quindi. Ogni tanto vengo a vedere se sei tutto a posto. C'è stato che salga sempre questo, cioè non ho capito. No, ma non c'è bisogno di bicchiere d'acqua, insomma. Non me lo Perché potete se io dovessi. La risposta è che sanno, dico, dovrà dire qualcosa di sensato, di intelligente. No, la risposta è sempre no. Però facciamo un applauso a Enrico Pedoraro. No, ma insomma, di organizzare questa splendida serata di Miss e Mister Aurelia. Vedo i pasticcini là, guarda. Allora, promesso che la prossima entrata sul palco sarà col pasticcino. Ah, guarda, ci sono io per dirti di no. Guarda, ma senti un po' che ti dico. Allora, la smetti, che io c'ho anche una certa, vero? Allora ragazze, ci siamo, ci sono le miss, siete pronte? Con la moda mare, anzi loro sono in costume, giusto? Assolutamente sì. Miss e Mister Aurelia, sono pronte le ragazze che fanno parte della partecipazione in qualità di Miss e arriva la prima partecipante che era il numero 1. Nella luce del mattino sorge un nuovo giorno, donne forti e coraggiose che affrontano il mondo con sorrisi che brillano e cuori pieni d'amore, rendono il nostro mondo un posto migliore. Oh, donne meravigliose, siete il nostro sole, con la vostra grazia fate risplendere ogni cuore. Oh, donne valorose, siete il nostro faro, in ogni vostra lotta troviamo il nostro cammino. Siete madri, sorelle, figlie e amiche, siete la forza che ci ispira, la speranza che ci spinge, con passi decisi e mani sempre pronte, portate avanti il mondo con amore e con fronte. Oh, donne meravigliose, siete il nostro sole, con la vostra grazia fate risplendere ogni cuore. Oh, donne valorose, siete il nostro faro, in ogni vostra lotta troviamo il nostro cammino. In ogni sorriso, in ogni sguardo c'è una storia di coraggio, una forza che non tarda. Celebrate ogni giorno il vostro splendido essere.
Every step I take it fades, but the pulse it calls it stays. Feel the pulse it pulls me under, a clash of lightning, tears asunder. Heart is racing, can't escape, electric heartbeat can't reshape. Lost in the chaos, a blinding haze, caught in the fire, a burning blaze. Every step I take it fades, but the pulse it calls it stays. Feel the pulse it pulls me under, a clash of lightning, tears asunder. Heart is racing, can't escape, electric heartbeat can't reshape. Nella vita io cerco il tuo sguardo, un'emozione che non passa mai. È come un'onda che sfiora il mio cuore, un battito che non dimenticherò. Le parole non servono più, il tuo respiro mi porta via. Questa melodia è per te, un canto d'amore che non finirà mai. Un'emozione per sempre, che vive dentro di me, come un soffio di vento che non si ferma mai. E quando penso a te, sento il mare dentro me, un'emozione per sempre che mi trascina con sé. Il tempo non spegne il ricordo di quei giorni passati con te. Ogni istante, ogni attimo resta vivo, non svanirà. Le stelle brillano ancora nel cielo sopra di noi. Questa canzone è il nostro legame, un sentimento che non morirà mai. Un'emozione per sempre, che vive dentro di me, come un soffio di vento che non si ferma mai. E quando penso a te, sento il mare dentro me, un'emozione per sempre che mi trascina con sé. Mi trascina con sé. E quando penso a te, sento il mare dentro me, un'emozione per sempre che mi trascina con sé. Era un'estate calda del 79, giorni di sole, spiagge dorate. Lui con un cuore che batteva veloce. Con il numero 17
chiude questa passerella Veronica Cecchin. Un applauso a tutte le nostre miss che adesso rileggerò per voi e le vedremo nel famoso carosello, iniziando dalla numero 1, Aurora Barrichello. Numero 2, Noemi Rinaldi. Numero 3, Francesca Levati. Numero 4, Sofia Aurora Costantini. Numero 5, Sara Remeschini. Numero 6, Beatrice Trevisani. Ho quelle notti estive. Numero 7, Cristel Fassina. Nel cielo sotto la luna. Numero 8, Vittoria Bellotto. Un amore giovane. Numero 9, Emma Bracco. Anni dopo il ricordo rimane. Numero 10, Bene Severina. Chiudo gli occhi e torno a quei giorni. Un ragazzo, una Numero 11, Michelle Ragagnolo. Numero 12, Vanessa Galli. Numero 13, Anna Tognozzi. retta nei campi dorati. Numero 14, Elisa Andronovici. La libertà negli occhi. Numero 15, Alessia Mattei. Parigi a guardare il tramonto sul mare. Numero 16, Vittoria Cecchinato. Non volevo più andare via. Numero 17, Veronica Cecchin. Con le stelle che brillano Grande applauso per queste ragazze. i nostri cuori. Grazie ragazze. Noi ci vediamo più tardi per la premiazione. Che ci faceva volare. Estate del 70 Mave. Un No, perché adesso mi Te l'avevo promesso, te l'avevo promesso, no, insomma ogni promessa va rispettata. Ma tu volevi che lo mangiassi, sì. Io direi che questo potrebbe essere un momento di quelli. Adesso ci andiamo a favore proprio di... Sì, perché se Luca, sei pronto? Cioè, Luca, facciamo la sponsorizzata. l'unica cosa che sei allergica alle mode, cioè, Sono più allergica a te che a tutto il resto, per tutto il resto possiamo provvedere. non riesco a dolci. Se mi mettete tipo 2 o 3 giorni lui appresso non ce la faccio. Solo vorrei che mi... Eccola qui, Senza guarda. passarlo da tutte le parti del corpo. Cioè adesso no? No, proviamo. Sarà anche poco elegante. Però voglio dire, io me la sento di fare un boccone solo. Se poi tu appena lo mangio dici delle cose intelligenti. Io me la sento, Io ci provo. Luca, lo faccio per te. Lo faccio per te. Pane dolci. Io sponsorizzo per sempre pane dolci. Signori, scusate le spalle, ma devo fare la musica. Quello. 1, 2, 3. Cioè diciamo che sei stata una maga. Cioè sei riuscito in un solo boccone, beh insomma. Ho fatto sparire un pasticcino. Hai fatto capito? Sì. E devo dire che è sempre una grande soddisfazione. Che se poi tipo c'hai delle ciambelle, delle cose che ti mancano, io mi sacrifico sempre, perché prima o poi uscirò da questa cosa e potrò mangiare quello che voglio. Noi Ma ce ne abbiamo le buste? ce ne abbiamo già le buste con i premiati. Ok, e tu mi dici chi passa la fascia? Perché io qui non ho segnato i premiatori, intanto li faccio entrare. Tu devi tu devi chiamare tutti i nostri mister perché i nostri Dico, li mister. faccio entrare. Sì, sono pronti i nostri mister. Pronti ragazzi perché adesso è il Ragazzi, è il momento. momento della premiazione. Arrivano i mister candidati per la serata del Miss e Mister Aurelia 2025 con il numero 1 Marvin Atvan. Venite avanti ragazzi, facciamo un applauso. E poi il numero 2 Matteo Razzana. Numero 3 Fabio Costa Albano. Passi
passi decisi, il sogno si afferma, sguardi che Riccardo Secato. Numero 5 Daniele Rano. E con il numero 6 Marco Garon. Miss e mister, ritmo nel cuore, sul palco esplode il tuo splendore. Ogni passo Chiamiamo la busta e ce la porta niente po' di meno che Samuel Duncan. Benvenuto Samuel, finalmente Eccolo. tutto. Un applauso per Samuel che ci porta le fasce e anche la fatica giusta. tua fai sognare. Noi ricordiamo che i premi che noi assegneremo alle mister e a tutti sono stati offerti da Gioielli Bavato e poi dall'azienda agricola Gianni e poi in generale come partnership per questa serata ci sono anche tutti gli sponsor della Sagra di San Rocco di Loreggia. Assolutamente sì, ma noi adesso dobbiamo premiare quel talento con le fasce che fanno bene, come fasce che tu conosci bene, i 3 ragazzi selezionati per il 26, 27 e 28 di settembre, ovvero il numero 4, il numero 1, scusa, Marvin numero 1, numero 4, Riccardo Segato, numero 6, Marco Garone. Facciamo fare una premiazione così ma tutto sta. Ma tutto Samuel e quindi loro sono i candidati a partecipare anche alle finali di Miss e Mister Europa che avverranno alla fine di settembre. Vai con la fascia, poi ragazzi naturalmente rimanete. Sfilata con la fascia. Momento della premiazione. Aspetta ragazzi, mettetevi qua a fare la premiazione con la fascia perché il fotografo ti fa le foto. Aspetta. Vuole fare la foto mentre gli metti la fascia, sì. Mettetevi davanti al fotografo che così possiamo immortalare il momento. Grazie Samuel, tu sai E che quindi complimenti a voi ragazzi, sapete che avete un impegno per la fine di settembre per le foto magari facciamo dopo. e adesso facciamo la premiazione. Ufficiale, tornate pure ai vostri posti perché adesso c'è una classifica, ragazzi, c'è una classifica iniziando a premiare con quel famoso premio speciale, ovvero Mister Lato TM Costruzioni. Ecco qui sul palco Fabiola Dallavona. Un applauso a Fabiola che ha fortemente voluto la realizzazione di questo premio all'interno del concorso. Puoi dirlo te, Elisa? Ma guarda, vedi un po' tu. Vai, tu puoi tutto. Allora, vince per quest'anno la fascia di Mister Lato B, il numero 3, Fabio Costampano. Abbiamo nominato il costume! È lui che deve avere quei consigli sul costume. Abbiamo fatto la cosa qual è giusta, vedi che è servito mettere la mutatina, Fabio? Grazie a Fabiola Dallavona. Grazie Fabiola. Adesso arriva Caterina Scalco. E premia il terzo classificato. Queste ragazze hanno delle fasce speciali, potete vincere anche il primo posto. Insomma, tornate pure ai vostri posti così che c'è un po' di ordine. La Caterina è presente perché non la vedo più. Caterina eccola qua. Sta arrivando Caterina Scalco che assegnerà la fascia al terzo classificato. Che è Mister Sportivo Veneta Pose. Vedi gli sponsor alla fine saltano fuori questi famosi sponsor. Caterina vieni da noi. Caterina. E quindi il numero 3, ovvero il Mister Sportivo Veneta Pose, è numero 4, Riccardo Segato.
Ordinati. Dov'è Giulia? Eccola qui perché premierà il secondo classificato, ovvero Mister Estate CRP Lattoneria. Eccola qui. Buonasera, benvenuta Giulia Ordinati di Ferro, e quindi vincere il premio numero 2 Mister Estate CRP Lattoneria con il numero 5 Daniele Ranno. Complimenti Daniele, fai la tua passerella e un grazie a Giulia Ordinati. Veronica. Vediamo sul palco Veronica Volpato. La fascia ce l'abbiamo qui appoggiata sul piano. Abbiamo pronta la fascia, abbiamo pronta la corona e credo anche un piccolo omaggio Romato appunto offerto da Bavato. dai gioielli Bavato, quindi il primo classificato vince, oltre alla fascia e alla corona, anche un piccolo omaggio. Facciamo un applauso a Veronica Volpato che è arrivata per la premiazione. E stiamo praticamente premiando il vincitore di questo concorso, di questa edizione di Miss e Mister Aurelia 2025. Assolutamente sì, quindi il primo classificato di Mister Aurelia 2025 Proper è niente proprio di meno che i DJ sono pronti Con le lady e le miss sono pronte a fare il tifo ed è giusto un applauso per voi perché siete sportive, brave ragazze, vediamo! Vince il primo premio di quest'anno e quindi è Mister Aurelia 2025 con il numero 3 Fabio Costa. Complimenti Fabio, sei il grande di questa serata. Senza preoccupazioni, la spiaggia ci accoglie con 1000 emozioni. Tra le onde, un ritmo che ci prende, il mondo si ferma, il cuore si sorprende. Oh, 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 estate da favola, balliamo insieme fino all'aurora. Fai la tua passerella, sei il vincitore! La luna, questa notte sarai tu la mia fortuna. Sabbia dorata, piedi nudi che ballano, nell'aria i suoni della libertà si incrociano. Costa Albano, grazie! Ragazzi, allora noi vi ringraziamo, siete stati splendidi e meravigliosi, ma adesso per dovete andare. dovete andarvene. Noi ci vediamo dopo perché facciamo le foto di rito e tutte quelle cose là, ma dobbiamo premiare le ragazze. Grazie ragazzi, siete stati meravigliosi, partecipi di questa serata, grazie, ci vediamo dopo. Per le foto naturalmente ragazzi, sicuramente Esatto, restate reperibili per le foto, In questa favola il tempo non esiste più. Adesso io chiamo sul palco, le chiamo tutte e le faccio schierare. sì un po', anche l'entrata che è anche prestino insomma, guarda, sono le 23 e 25 minuti. Possiamo dire ancora mezz'ora di sciocchezze? Sì. Bene, ci troviamo benissimo. E quindi inizio a chiamare sul palco le mie ladies adorate. Adesso pian pianino vi sistemate nelle vostre postazioni, io vi leggo e voi arrivate, dopodiché facciamo la premiazione. E quindi iniziamo con la lettura dei vostri nomi, con il numero 1, Irina Domenzoiu. Altro che mare la luna. Con il numero 2, Chiara Bottacin. Luci che scintillano, stelle che danzano, nella notte calda l'estate avanza. Ora la passerella e voi prendete posto nelle vostre postazioni consuete. Numero 3, Ambra Sardo. Venti che scintillano, stelle che danzano.
danzano. Nella notte calda l'estate avanza. Mani che Numero si 4, Miriam Vadoata. il tempo non esiste più e mentre l'estate piano svanirà porteremo nel cuore questa Numero 5, Laura Novello. si dissolvono, restano vivi, per sempre brillano. Oh, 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 estate da favola. Numero 6, Neri Rostocimi. Che il mare e la luna, questa notte sarai tu la mia fortuna. Numero 7, Deborah Company. Numero 8, Flavia Barinna. Occhi che brillano, Il numero 9, Odalis Oriente Penoso. sale tequila, la musica sale, non vuole finire. Questa notte è solo nostra, si imprisa, mano nella mano, cuori Il nel numero 10, Elisabetta Barbato. Baila conmigo sotto la luna, amore tropicale, ritmo caliente, cuore che fa pam pam, sale sulla pelle, baci come stelle. Numero 11, Diana Guerriero. Ehi, baila conmigo, baila sin final, estate mia, sei il mio carnaval. Strade di sabbia e luce di neon, Numero 12, Marilita Corteri. playlist che spara, sogna a volume alto, e il tuo sguardo è mi revolution, tutti ci guardano. Numero 13, Antonella Solivo. Occhi, sei il mio universo, sotto la luna, amore tropicale, ritmo qualiente, cuore che fa Numero paura, 14, Gabriella Uso. baci come stelle, non voglio domani se tu non ci sei, baila conmigo, baila sin final, estate mia. Numero 15, Caterina Accialito. Dimmi che questa notte non finisce mai, solo io e te. Numero 16, Graziella Scortegagna. Il numero 17, Madrilena Massignani. Sotto la luna, oh, baila conmigo, oh, fino all'alba, oh, state resta con me. Sotto la luna, oh, baila conmigo, oh, fino all'alba, oh, state resta con me. Facciamo un grande applauso alle nostre ladies che hanno sfidato ancora una volta prima della premiazione. Vi ricordo che in questa fase verranno assegnate 4 fasce ufficiali e 6 overissima. Dico bene? Lei proprio di sì, quindi siamo pronti, speriamo sempre per premiare per quel famoso concorso che si trova a Ravenna, ovvero eccolo qui il nostro Samuel che ha la busta. Grazie Samuel per averci portato la busta e anche tutte le fasce. Che tu riconosci molto bene, giusto, vero Un Linda? corso che io conosco molto bene, che ho avuto la fortuna di condurre. Per fortuna. Ma per diventare grandi bisogna serve questo foglio. Senti, ma chi deve fare la premiazione? Chi deve salire sul palco per premiare? Allora no, per quanto riguarda le overissime le facciamo premiare tutte a Samuel, così insomma Che è giusto così. Che è giusto così, perché sarà tipo un'esplosione adesso, un'esplosione perché nomineremo appunto le 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 overissime, ovvero che avranno l'opportunità di sfilare appunto alla finale nazionale di Miss e Mister Europa, iniziando con la numero 1 Irina, la numero 3 Ambra, passerella per Irina, la numero 3
Ambra, la numero 6 Mary, la numero... Facciamo un applauso a queste ladies, signori, che sono messe in gioco. Queste sono fasce speciali, la numero 9 Odalis, la numero... e qui manca abbiamo solo il nome, ovvero Antonella Soligo, che è la numero 13, vai Antonella. Quindi solo il nome, ovvero Caterina Acciarrito, che è la numero 15, e infine abbiamo Gabriella Buso. Sì, adesso devi mettere il scudo. Vai Antonella, grazie. Dimmi che questa notte non finisce mai, solo io e te, sotto la luna che brilla per noi. Irina, Ambra, Mary, Odalis, Antonella, Caterina e Giulia, un grande applauso per le miss premiate con la fascia di Poverissima. Nel cuore della notte brilli come una fiamma, con il tuo sguardo ardente accendi ogni dramma. Ogni passo che fai lascia un segno di fuoco, con la tua passione pura ci porti nel gioco. Oh fine miss, la tua luce non si spegne mai, come un fuoco eterno che nel buio brilla e non si ferma mai. Nel tuo sguardo c'è un mondo avvolto dal calore, ogni momento con te è un attimo d'ardore. Sei la scintilla che illumina la strada. Luca Stratello, titolare di Pane Dolci e anche di Angry Donuts Official. Pane Dolci è una panetteria, una pasticceria che si trova qui da queste parti a Loreggia. Buonasera e benvenuto a Luca. E invece Angry Donuts si trova a Cittadella, proprio in centro a Cittadella. Io vi consiglio di andare ad assaggiare che cosa è in grado di fare quest'uomo, perché ti darà grande soddisfazione. Naturalmente qui stiamo parlando di categorie, quindi c'è la categoria dai 31 ai 40, poi ci sarà la categoria dai 41 ai 50 e l'ultima categoria appunto dai 51 fino all'infinito. Quindi seconda classificata la numero 2 Chiara Bottacin per quanto riguarda la categoria dalle 30 alle 40. Complimenti a Chiara, facciamo un grande applauso a Chiara Bottacin con Luca Cottardello. Grazie Luca, grazie per essere stato a far parte della giuria di Miss Aurelia 2025. Sempre la categoria dai 30 ai 40 premia Fabiola Dallamona, che è già dietro al palco con la coroncina, il premio. Dov'è Fabiola? Eccola qui. Si è dimenticata cosa si è dimenticata la nostra. Eccola qui Fabiola Dallamona. E la fascia Fabiola, e la fascia. La fascia. Dov'è? Guarda, qua. Fuoco. La fascia, la corona e anche il gioiello, l'omaggio del gioiello. Siamo pronti, vai Enrico. La vorresti indossare tu, Fabiola? Invece no, perché la indossa la numero 1 Irina, il cognome Dobri. Ma lo devo leggere, non è che lo posso sapere a memoria, però aspetta che lo cerco. Intanto mettetele la faccia. Complimenti a Irina e ritorna pure al tuo posto, poi per le foto ufficiali. Adesso dobbiamo premiare sempre Irina Dobrizzoio, andava detto il cognome, ce l'avevamo da qualche parte. Complimenti a Irina. E grazie anche a Fabiola. Fabiola rimane indietro perché da te adesso anche per un fiore per Irina, giusto Fabiola? Dovrebbe esserci un fiore. Tutto giusto, vediamo se Fabiola ci porta il fiore Irino.
Eccola, un fiore tra i fiori. Grazie a Fabiola Dalla Bona che offre anche l'omaggio floreale di Piran Gianni Vivaldi. Sempre Fabiola facciamo premiare la seconda classificata per le over che va dalle 40, dalle 41 alle 50, seconda classificata la numero 7, Deborah Totene. Eccola qua Deborah. Complimenti. Fabiola porta un fiorellino per la nostra Deborah. Eccola, ma sì, ma lo sappiamo, ma noi siamo contenti, ti rivediamo, poi tu vai a prendere i fiori, ma non abbiamo esigenze di questa festa, noi siamo soltanto felici di vedervi e quindi complimenti a Deborah Totene e grazie di nuovo a Fabiola Dalla Bona. Ma abbiamo anche un presente, adesso che ci penso, sempre di Bavato Gioielli, ferma qui Deborah, eccolo qui Deborah, il presente per te. E siamo pronti a premiare la prima classificata tra le over 40-50 ed è proprio lei ed è la numero. La prima classificata è la numero 4, Miriam Paduan. Complimenti Miriam, abbiamo anche una fascia per Miriam che è donna sorriso, abbiamo una fascia da portare sempre da Fabiola che vuole. Complimenti a Miriam Paduan. Entra con fuego, mirada que quema. Todo el mundo siente el sistema, cadera loca, ritmo que suena. Esta noche nadie se frena. Sube la mano, toca el cielo, baila conmigo sin recelo, siente el bajo, rompe el Assolutamente con la nostra Miriam e il fiorellino, ecco, abbiamo premiato anche. Suda la camisa, rompe los límites, fuego en la pista. E la passerella Miriam, il palco è tutto tuo perché tu sei la vincitrice. Tutta la categoria che era un po' più nutrita, quella delle over dalle 50 all'infinito. Non c'è un bel fiorellino per la seconda classificata che è il numero Esto se pone puro y bello, fuego en la pista. 10, Elisabetta Barbato. Grazie a Elisabetta, seconda classificata nella sua categoria e prima classificata nella categoria over appunto 51 all'infinito è la numero 17 Maddalena Massignani. e questa me la premio io. E questa te la premi tu. E questa me la premio io e abbiamo anche un prezioso gioiello, aspetta che provo vicino. No, ma a volte ci riesce, te lo reggo io. Spezzato ma non molliamo, con lo sguardo fisso noi ci rialziamo. Siamo la voce di chi resta in piedi, anche se il mondo ci vuole in catene. Con il ritmo del petto, cuore che batte. Complimenti a Maddalena Massignani, facciamo un grande applauso per la categoria delle ladies delle Mister Aurelia 2025. Il beat ci guida, non ci ferma niente. Viviamo ora, non aspettiamo mai. Ombre che danzano sotto i lampioni, passi decisi su. Maddalena per esserti messa in gioco e complimenti. E grazie a tutte voi che avete Adesso noi partecipato. concludiamo queste splendide signore, è stato un immenso piacere lavorare con voi, avervi qui su questo palcoscenico, complimenti per esservi messi in gioco, per la vostra simpatia e per la vostra gentilezza. Un grande applauso alla categoria delle Ladies 2025 del concorso Mister e Mister Aurelia.
per le foto, vi potete accomodare, grazie. Le fasciate rimangono per le foto finali, mi raccomando. Adesso grazie ragazze, grazie, noi andiamo adesso, siamo arrivati al momento quello clou. Una medaglia d'onore, nel cuore il fuoco, siamo pronti a brillare. Preparino a salire sul palco tutte le list, io adesso vi chiamerò ad una, vi posizionate, poi proclameremo le vincitrici. La vita è dura, ma Iniziamo a chiamare le list, è il momento più questo, che così sei preparato? Preparati le fasce, i regali e quelli che devono fare la premiazione, preparati tutti. Io me ne torno dietro. È il momento clou. Allora, con il numero 1 chiamo sul palco Aurora Barrichello. Il numero 2, Noemi Rinaldi. gira senza sosta, ognuno c'è Numero 3, Francesca Temacchi. sosta tra sogni, speranze, lacrime e sorrisi. Numero 4, Sofia Aurora Costantini. È un viaggio, un'avventura, Il numero 5, Sara Clementini. tra alti e bassi, luci e Numero 6, Beatrice Capitana. ogni istante è un Il numero 7, Cristel Mattina. la vita ci chiama Numero 8, Vittoria Stellotto. e sentire. Il numero 9, Mano Bracco. Il numero 10, Fede Cenetina. Dal primo respiro ogni passo troviamo Il numero 11, Michelle Bragagnolo. proviamo a cadere, a rialzarci forti, Il numero 12, Lorenza Calle. grandi. È un viaggio, una Numero 13, Anna Togliuzzi. tra alti e bassi, luci e ombre divide. Ogni istante è un dono da scoprire. Numero 14, Denisa Antonocci. Cerchiamo da vivere e sentire. Guardiamo Numero 15, Alessia Matei. ogni storia è unica, così bella. Le strade si incrociano. Numero 16, Vittoria Centinato. Insieme proseguiamo. È un viaggio, un'avventura. Numero 17, Veronica Cecchina. Alti e bassi, luci e ombre divine. Ogni istante è un dono da scoprire. Facciamo tutte un carosello, venite dietro a me, ci facciamo tutte un carosello. Guardiamo così tanto loro hanno la possibilità di vedervi un'ultima volta, questo è l'effetto della diretta. Facciamo la stretta, ogni Guardate queste belle ragazze perché tra poco conoscerete il nome della vincitrice del titolo di Miss Aurelia 2025. Brave ragazze, siete bellissime, vedete che nel frattempo si sono materializzati questi due, bastava fare una piccola passerella. Ora riposizionatevi nelle vostre postazioni. Noi abbiamo tutto ciò che ci serve. in un'isola di sogni e stelle lontane vola Peter Pan con un cuore da bambino. Accanto a lui la sua dolce fatina con ali di luce e un sorriso divino. Vola, vola verso l'infinito. È pronto, eccolo qui, noi dobbiamo sempre fare quella famosa premiazione
per quel concorso che tanto ami, che realizza Adriano, appunto la finale di Miss e Miss Europa. Noi ne prendiamo ben 5, queste sono fasce che possono essere appunto fasce speciali. E quindi loro saranno convocate anche alla finale che si terrà al 27-28 di settembre. Noi non vediamo l'ora, non vediamo l'ora. Allora, le fasce speciali vengono consegnate sempre dal nostro Samuel alla numero 12 Vanessa Gali, alla numero 14 Elisa Androvic. C'è un applauso a queste ragazze che se ne vanno dritte alla finale di Miss Europa. E ossia la numero 9 Emma Branco, se non erro, eccola qui. La numero 2 Noemi Zanchin e la numero 8 Vittoria Bellotto. Abbiamo fatto una passerella. Complimenti ragazze. Complimenti, fate una passerella voi che avete. Facciamo una passerella, voi fasciate e vi aspetta una splendida avventura con Enrico Pecoraro. Elisa Pietropona, perché Elisa secondo me ci farà una sorpresina. Solo secondo lui però. Avete fatto la passerella ragazze? No, la facciamo, cosa dite? Vai, iniziamo dalla. Le fasciate, vi fate fare un applauso dal pubblico, non c'è nessun ordine, potete andare così. Brave ragazze. Adesso voglio vederle a premiare le prime 4 classificate. Sempre con un solo pensiero. Dunque guarda, si stanno già preparando. Avrò Alex Lunetta che premia la 4ª classificata. Alex Lunetta, ti aspettiamo sul palco, direttore artistico di Radio Wellness, ti stiamo aspettando per premiare la 4ª classificata. Benvenuto Alex! Ho fatto Eccolo qua! Grazie. No, ma meno male che ce l'abbiamo fatta, benvenuto. Ma che ne sa lui di quello che dobbiamo fare? Che ne sa che non fare la proposito, quindi che fanno le sfilate? L'applauso è bellissimo, io ho le orecchie che fanno Sì, fate un applauso per favore, ragazzi. personale. Ve lo chiedo perché c'è entrare così in silenzio mi sono sentito. No, è corretto che tu abbia il tuo applauso, perché siccome giustamente chi lavora in questo mondo un pochettino lei ogni tanto lo deve registrare, mica stiamo qua sul palco a fare Brava, niente. esatto. E quindi gioca con lui Alex Lunetta. Grazie mille. È la prima volta che metto una fascia, quindi non ci spero vada bene. Sempre una prima C'è sempre volta, una e questa è la tua. Comunque tutte bellissime, l'avevo già detto. Andava detto anche questo, Allora, sono tutte assolutamente bellissime. Ma era la tua prima volta in giuria? Sì, insomma. C'è sempre una prima volta. Io sarei quello delle prime volte, insomma. Sì, lui è un po' quello di un sacco di cose, ma tra queste anche delle prime volte. È stato un piacere averti con noi in giuria per la prima volta qui a Miss e Mister Aurelia. E ora dobbiamo premiare. Foto model, giusto? È corretto. Poi tocca a te, tocca a me. Se me la fai leggere la dico, se no la fai tu. È anche la 4ª classificata a questo terza edizione di Miss Aurelia. Con il numero 2 Noemi Rinaldi. E sotto il cielo che respira, 2 sorrisi accendono la sera, come fari nel silenzio, illuminano ogni senso. Voi dolci muse del mio cuore. Complimenti a Noemi. 4ª classificata, perché questa è classifica ufficiale. Lilia Lozzani premia la 3ª classificata. Accogliamo sul palco Linda Lodesani, attrice, doppiatrice, modella e chi più ne ha più ne metta, perché la mia amica Linda sa fare proprio tutto. Adesso noi eleggeremo la 3ª classificata per il concorso di Miss e Mister Aurelia 2025. Eccola qua, Linda Lodesani. Buonasera Linda. Buonasera Linda, buonasera Enrico, buonasera a tutto il pubblico, buonasera ragazzi, complimenti. Benvenuta Linda, grazie per essere
essere stata in giuria e grazie per il supporto personale preziosissimo, grazie davvero. Noi vi seguiamo sui tuoi social network, abbiamo visto che ci hai dato uno spoiler di un prossimo progetto personale e quindi continueremo con curiosità a seguirti, così presto ci svelerai questo segreto. In ogni caso in bocca al lupo perché te lo meriti. Grazie, viva il lupo, in bocca al lupo a tutte le ragazze naturalmente per un futuro radioso. Grazie Linda Odesani. Sei pronta Linda? Quindi terza classificata, noi dobbiamo dare un po' le spalle perché qua le nostre miss hanno l'occhio lungo. Terza classificata, ma siamo troppo vicini alle casse? Direi proprio di sì. La terza Con Miss Fashion Style Fabio Calzapure, lo sponsor appunto della terza classificata, è la numero 13, Anna Tognutti. Complimenti Anna. Sotto un cielo che canta, l'infinito nel tuo sguardo, le stelle danzano piane, siamo qui eppure altrove. Il vento porta via i nostri sogni in scia, ma nel cuore lo sai, non ci perderemo mai. Oltre il sole. Pronti a premiare la seconda classificata, premia Giordano Marcato, il presidente della Proloco di Loreggia, e poi Mario di Lazzaro. È Mario, insomma, Ci sta che la premiazione la fai tu. Buonasera, benvenuto. Grazie per accoglierci inspiegabilmente. Grazie. No, ma cioè, vedi cosa vuol dire, cioè, anche tu sei un po' imparato, vedi cosa vuol dire fare una serata con Lisa e prova a portarla fuori a cena. Io l'ho portata fuori a cena in settimana. Non provarlo, perché non è un'esperienza che ti consiglio. Sì, ma abbiamo fatto le 4 di notte. Ma questo è il problema minore, è tutto quello che ci succede quando siamo fuori insieme. Però sai, dovevamo prepararci per la serata di Miss e Mister Aurelia, ti ha detto facciamolo davanti a un piatto di pasta, una cosa, mica mi porti sul muretto adesso. Ecco, quindi benvenuto, se vuoi dare un saluto al pubblico io ti lascio il mio microfono. Buonasera a tutti. Un po' emozionato per la prima volta essere qui su questo palco. Ringrazio tutti i cittadini di tutta Loreggia. Io sono a vostra disposizione, la Proloco esiste, siamo qui solo per voi, sempre solo per voi. Ma che bello, io giro molto per queste serate e questo è uno dei messaggi più belli che io ho sentito dare da un membro della Proloco alla propria popolazione. Semplice, chiaro ed essenziale, ma efficace. Grazie Giordano, grazie davvero, complimenti. Ti è andata bene Giordano, ti è andata bene. Non fai la fine di Enrico. Mario, stai fermo qua che tu dovrai premiare la prima classificata perché ti stai muovendo troppo in mezzo alle miss. Seconda classificata è la numero, vado diretto, è la numero 5, Sara Remeschini. Complimenti Sara. Sotto un cielo di stelle spente camminiamo senza più parole. Chiedo ad Andrea se possiamo procedere con Mario. Grazie Andrea, insomma io colgo l'occasione per ringraziare la SD Nuova Loreggia Calcio 1969 perché anche il siamo tutti tifosi del Loreggia Calcio. Assolutamente siamo sì. tutti tifosi. Grazie al presidente Andrea Nardina, al vicepresidente Dennis Chiodato e al presidente onorario, dove è il L'abbiamo visto qui Renato prima. Sei ancora Renato? Milani, eccolo, ecco.
eccolo. Grazie Renato. Grazie Renato, grazie per l'accoglienza, grazie, è stato un grande piacere. E adesso abbiamo già con noi Mario Lazzaro, prego, buonasera e benvenuto, le lascio il mio microfono così puoi interloquire con Enrico. Beh, è un grande piacere perché mi ha preso di sorpresa il Presidente. Ma lei insomma alle 5 mi fa Mario che su tu al palco e vai alla premiazione, vai a fare la giuria. È la prima volta che faccio questo ed è stata veramente una bella esperienza. Mi è toccato sto sacrificio di vedere tutte queste belle donne, ma qualcuno lo deve fare. Una bella esperienza. Non è che si è sacrificato lei. Grazie Presidente, grazie di questa opportunità. Per sempre grati Presidente. Sì, c'è sempre una prima volta, dicevi prima, no? Oggi è il giorno delle prime volte, bene, insomma voglio dire poteva andare peggio, no? Che insomma, ci siamo visti tutte queste belle donne e tutti questi belli uomini e si poteva passare peggio sto lunedì sera, no? Esattamente. Ecco, e quindi grazie per essere qui. Lei premierà la prima classificata di Miss Aurelia 2025. Allora Mario, facciamo un cambio? Allora Mario, la fascia e la corona è proprio lì sul piano. Sono le 23:57 minuti dell'11 agosto, siamo ancora nell'11 agosto. La prima classificata, insomma, ormai mancano pochi secondi, siamo pronti Mario, io ringrazio tutti, Ringraziamenti. Io direi prima di fare tutti i ringraziamenti così Allora poi ragazzi, voi mi andiamo diretti prendete un altro pippone perché devo fare i ringraziamenti. Allora, innanzitutto ovviamente ringrazio di nuovo la nostra giuria, Fabio Dallavona, Alex Lunetta, Veronica Volpato, Davide Turin, Luca Cottardello, Linda Guadesani, Giulio Ordinati, Caterina Scalco, Esther De Nicola. Un applauso per tutti loro, grazie. La Presidente, grazie per il prezioso aiuto. E poi ovviamente ASD Nuovo Reggio Calcio 1969, Andrea Nardin, Denis Chiodato, Renato Milani, tutti i volontari della Sagra di San Rocco, l'amministrazione comunale di Loreggia, il sindaco Manuela Marangon e poi ancora il service, grazie pazienti sempre, MS Allestimenti, grazie ragazzi, grazie, il nostro DJ Alex che è stato prezioso e poi ovviamente voglio ringraziare tutti i partecipanti, voglio ringraziare voi pubblico che siete stati preziosi, che siete stati così pazienti con questo caldo ad essere qui, voglio ringraziare ovviamente Enrico Pegoraro. E io ringrazio la nostra bellissima e fantastica Lisa Pietrobonna. Grazie. E l'applauso qui secondo me ci sta. E poi ve l'abbiamo proprio chiesto, non è che potete fare a meno. Grazie per l'abito bianco che hai messo per me. Sì, esatto, questo poi ti mando il conto della pulitura. Comunque ad ogni modo, no, perché sai, l'abito bianco si tira fuori in queste occasioni speciali ma non arriva mai a casa pulito. Abbiamo anche il pianista qui, Tommaso Ruffato. Dove sono i ragazzi? Carlo Borghese e Tommaso Ruffato, facciamo un applauso anche a loro che hanno alletato la nostra serata, grazie ragazzi. Abbiamo a Samuel Un grandissimo applauso al nostro Samuel e adesso io vi lascio con una frase che mi piace dire alla fine delle mie serate perché poi c'è la vincitrice e quindi praticamente insomma non ci guarda più nessuno, una volta che abbiamo fatto la vincitrice ci sono le foto, ci sono le cose, poi ci sono i dolci là, quindi io me ne vado. Perciò vi lascio questa frase di questi ragazzi, di questi uomini, di queste donne che sognano. La frase è aspetta un secondo che ho fatto una storia Instagram, dai, ce la giochiamo così come a casa, capito? Aspetta che butto la pasta. Così siamo fra di noi, aspetta che faccio una storia, non scherzi, se vuoi racconto una barzelletta. Tu dimmi quando sei pronto, loro non hanno fretta, cioè sono tranquilli. Vuoi che ti dia anche la faccia? Lascio le spalle al pubblico, mi siete presi, sì, dai, tanto, no? Allora, signori miei, io vi lascio con questa frase che mi piace moltissimo. I sogni non sono quelli che facciamo la notte mentre dormiamo, ma quelli che ci impediscono di addormentarci. Amo molto ripetere questa frase perché parla di quello che ci tiene vivo e quello che ci tiene vivo sono i nostri sogni. Ora, se vi è piaciuta questa serata, mi raccomando,
raccomando, ditelo a tutti, diffondetelo sui social, fate un po' come vi pare, se invece non vi è piaciuta fatevi gli affari vostri. Buonanotte. Ciao signori, adesso facciamo la vincitrice e poi mangiamo i dolcini. Grazie Lorenzo, noi ti amiamo. Buonanotte. Allora vince la terza nuova edizione di Miss Aurelia 2025, abbiamo già la fascia, c'è Mario, c'è tutto. Lamar Metal Working è lo sponsor principale di questa fascia, è la concorrente. Siamo pronti Alex? Numero! Bravi ragazzi, bravi che fate il tifo per vostro colleghi. Emma Bracco! Complimenti Emma, hai vinto la corona, hai vinto un omaggio glorioso. Ombre sul mare, sogni che vanno. Un applauso Mario, grazie per l'accoglienza, grazie. E un grandissimo applauso alla vincitrice Emma, complimenti Emma. Che il vento trascina. Grazie a tutte le altre ragazze che hanno partecipato. Siete state preziosissime, grazie a Emma, adesso le fasciate rimangono sul palco per le foto di dito. Grazie a tutti, grazie a Michelangelo Cecchetto del Gazzettino che naturalmente si è affidato tutto Michelangelo. Grazie Michelangelo, grazie a tutti signori di nuovo, buonanotte, è stato un grande piacere come sempre. E Lorenza, grazie. Fino a lunedì prossimo. Troppo, sì certo. Buonanotte a tutti, ciao ragazzi. Grazie, ciao ragazze. Buonanotte a tutte, grazie. Grazie per aver partecipato. Amici, ma soprattutto amiche di G di Ferro Team, è finito Miss e Mister Aurelia e abbiamo voluto, dato che lo sappiamo che voi donne siete state attaccate a questi schermi così tanto solamente per vedere una ed unica intervista, così facciamo voi, poi vi lasciamo andare a dormire e passiamo a tutti i nostri ometti. Abbiamo qui con noi il vincitore di Mister Aurelia, ma non solo, spostare grazie. Aspetta. Abbiamo anche Mister Lato B, doppietta ragazze, quindi se avete bisogno prego lasci le credenziali così la trovano. Allora, Fabio Costabano, seguitemi su Instagram, fabio.costa-bano se mi ricordo bene, però... Facilissimo. Sì. Quanti anni hai? Da 20 dove anni, vieni? vengo da Massanzago, in provincia di Padova. Non lontanissimo. No. Hai giocato quasi in casa. Yes. Sei stato accompagnato da? Allora, sono venuto da solo, però qua sugli spalti avevo cugine e genitori. Mi piace un sacco come hai specificato cugine, proprio disinteressate sono venute, non solamente a vedersi il cugino, noi ti veniamo a vedere il cugino ma con disinteresse, non è che ci vogliamo vedere i bonazzi ovviamente, sono completamente disinteressate. Un appello alle nostre telecamere? Ciao! Continuate a seguirci e ci vediamo il prossimo anno. Che sarai padrino. Il padrino, vabbè. Ciò, assolutamente, dovrai cedere la corona. Va bene. È un duro ruolo, ma bisogna anche pur farlo. Ce la farò. Quindi dal nostro Mister Aurelia e dal nostro Mister Lato B è tutto, passiamo alle nostre girls. Ciao! E noi proseguiamo con Miss Sorriso, con un sorriso ovviamente smaliante, una nostra bella bionda. Finalmente è arrivato il vostro momento, amici di G di Ferro Team, ora vi potete godere le vostre ragazze. Prego, raccontaci un po' di te e soprattutto presenta il nostro pubblico. Allora, io sono Miriam Padoan, abito a Cadoneghe e sono venuta a fare questo concorso più che altro per stare in compagnia. Una serata diversa dal solito. Esatto, ho fatto anche altri concorsi e così per farlo a tempo perso si è portata pure a casa la corona, quindi direi che non è andata per niente male fondamentalmente, ci poteva andare molto molto peggio. Sì. Un augurio che vuoi fare alle nostre telecamere? Un augurio di vincere magari anche altri concorsi e di provare a partecipare anche altre ragazze che vogliono partecipare, insomma. Quindi ricordatevi, l'età è solo un numero, tutti dobbiamo partecipare perché l'importante è stare sempre bene con se stessi. Esatto. Quindi che finché si fanno le cose che ci fanno stare bene con noi, nessun altro può dire nulla. Esatto. È un po' come essere le sposine tutti i giorni, la sposa ha sempre ragione. E noi passiamo alla prossima Miss.
E siamo qui con la nostra Lady Aurelia, la vincitrice delle vincitrici. Prego, presenta il nostro pubblico. Buonasera a tutti, intanto vi ringrazio per questa opportunità. Diciamo che ho iniziato per gioco e sono mamma di 2 bambine, Anastasia di 10 anni e Isabel di 8. Che tuttora dove le abbiamo messe non si è capito, però ci sono state. Diciamo che loro sono la mia palestra, siamo sempre in movimento. Guarda, su questa cosa io ti posso capire. Io ti posso dire che io ne ho una, ma mi sembra di fare CrossFit tutti i giorni. Sai la competizione Ironman, quella difficilissima che partecipano in pochissimi? Secondo me se la facessero solo le mamme sarebbero tutti pari meriti. È vero, sono d'accordo. Con figli in braccio però. Uno di qua e uno di là, la classica posa da mamma, noi la facciamo tutta così. Perché noi siamo una forza della natura. Sì, siamo imbattibili, assolutamente. Un augurio che vuoi fare alle nostre telecamere? Di provarci, di metterci sempre in gioco. E questa è una cosa stupenda, ricordatevi questo consiglio perché vi sarà prezioso anche nella vostra vita. Assolutamente, un bacio. E noi passiamo alla prossima Miss. E amici di G di Ferro Team, e siamo qua anche con Miss Eleganza, che va detto è stata elegantissima in pazzerella, dal costume fino all'abito, ha saputo prenderci tutti quanti, questo va detto. Prego, presentati al nostro pubblico e fai anche un augurio. Allora, sono Madrilena, ho 56 anni, vengo da Cornedo Vicentino e sono anche mamma di 2 bambine cresciute ormai. Bambine un po' cresciute però. E nella vita sono assistente alla poltrona presso uno studio dentistico. Sono molto emozionata perché questa sera veramente non me l'aspettavo, però comunque dai, è sempre bellissimo partecipare, è una gioia. L'augurio che posso fare è dare il messaggio a tutte le donne di poter mettersi in gioco anche nonostante l'età, perché a mio parere non bisogna farci questi pregiudizi. Assolutamente, questo lo troviamo un augurio splendido. Tra l'altro non si direbbe mai la sua età perché lei è talmente stressata con 2 adolescenti che tira lo stress, c'è a chi fa male, c'è a chi tira. Lei lifta, ognuno ha il suo, giusto? Correttamente, sì, ognuno ha il suo stress. Ognuno ha il suo stress, ma lo stress nel suo caso lifta. Ci insegnerai il tuo segreto prossimamente, questo è poco ma sicuro. Ma noi ora passiamo all'ultima Miss. E Miss Aurelia 2025, bellissima, giovanissima. Io sono molto critica, lo sapete, però a me ha stregato, quindi per stregare me bisogna mangiarne di pasta asciutta, come dice sempre la nostra Beatrice Tomada, che salutiamo, che è a casa, è la nostra splendida Emma Bracco di Loreggia. Quindi ha vinto proprio una che gioca in casa. Sei contenta? Sì, contentissima veramente. Quanti compaesani erano venuti a vederti? Quanti amici, quanti parenti? Dato che concorso proprio dove vivi tu, penso ci fosse stata tutta la famiglia. I miei genitori e mia nonna. Grandi le nonne. Sì, esatto. Guarda che la prossima volta che vinci una fascia io esigo, pretendo la nonna, quindi accordati che al prossimo concorso di dire nonna devi venire, perché la Giulia di G di Ferro mi ha detto che se io vinco un'altra fascia devi esserci, perché tu devi sapere che io ho sempre intervistato una ragazza, che noi non facciamo nomi, che è sempre venuta con la nonna, li ha vinti tutti. Vabbè, la nonna porta fortuna. La nonna porta fortuna. Io te l'ho buttata, poi valuta tu. Secondo me, con la zampina di coniglio fa sempre bene. Un augurio che vorresti fare alle altre ragazze? Allora, vorrei augurare di non mollare, credere sempre in se stesse come ho fatto io, perché è importante molto anche raggiungere i propri obiettivi, soprattutto se si è persone molto determinate. E spero che comunque anche nei concorsi le persone si possano divertire, perché soprattutto anche una perché fonte di è lo scopo fondamentalmente. Esatto. E basta, ti mandiamo anche a casa. Vi vorrei solamente ricordare che lei è giovanissima, oltre che bravissima, è anche una ragazza veramente d'oro, questo ve lo devo dire. Quindi non vedo l'ora di vederti di nuovo sui nostri schermi, spero anche che accadrà molto presto. Ma noi per ora, amici di Ferro Team, dobbiamo darvi la buonanotte. Le la diamo insieme? Bene, che dire. Allora, amici di G di Ferro Team, buonanotte!